Ok, andiamo Ah cazzo Che c'è? Stanno scendendo dall'auto Sì, vai sulla destra Gas, borraccio al centro con me Marf, stai a sinistra, non avvicinarti Passami il suo Cazzo Andiamo State giù, state giù State giù, state giù Dipartimento dello sceriffo, state giù State giù Dipartimento dello sceriffo, giù Giù, state giù, restate vicino al motore Giù, dietro la ruota Dipartimento dello sceriffo, resti nell'auto BEST CITY